Sottosopra! Sottosopra! Vai, ghilottinati! Dima, Serra! Attacca, attacca! Chiudelo nell'angolo! Sopra sotto, Stefano! Sopra sotto! Sopra sotto! Dai, però! Bravo, continua! Difendi! Dai! Bravo, continua! Copriti, però! Uno, due, dai! Jeb è sotto! Jeb è sotto! Tip! Usagli tip! Butta la terra! Bravo! Vai, continua! Vai, continua! Tip! Tip! Si preparano Adria D'Alessandro, Fribos! E a seguire Dima Serra! Bravo, continua! Non farlo riposare! Sopra sotto! Vai! Stefano, vai giù! Giù, giù! Stai su! Vai, colpisci! Colpisci! Vai! Non ti fa male! Vai! Bravo, dai! Vai! Bravo! Stabilizza! Pugna a martello! Nei fianchi! Nei fianchi! Vai nei fianchi! Bravo! Nei fianchi! Gomito in faccia! Gomito sopra! Stefano, il tuo gomito! Spingilo giù! Spingi! Spingi! Ok, ora c'è l'apertura! Usa la gamba! Ginocchio! Vai! Colpisci in faccia! Vai! Colpisci! Attenzione la testa! Colpisci! Prendila! Monta! Monta! Monta, Stefano! Monta! Non c'è niente! Veloce! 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 Attacca! Continua! Non fermarti! Voi! Continua! Bravo! Copri! Copri! Stefan, versi in! Veloce! Attacca! Lavoro! Lavoro! Non fermarti, Stefano! Lavora! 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 Prova Leikic! Fini del match! Dovrebbe avviena! No, ma che vuoi! No, ma che vuoi! 2 punti a buona! 2 punti a buona! Grazie! Preparino Adragna, Angolo Rosso, D'Alessandro, Angolo Blue, Free Balls! Vince Alaino Rosso Bermesner